Lettera alla Luna Non è reale Perché tanto banale? Cambi colore, sì, ma per reazione Diventi rossa, ovvero Alla bisogna Quando sotto di te si compie una vergogna Diventi gialla, certo Non è un vezzo Lo fai quando ci osservi con disprezzo Bianca e offuscata quando ti cieli Dietro una nube con i tuoi pensieri Così tanto incopita metti i veli Per non vedere quanto è accaduto Per non illuminare il contenuto Di questo mondo che tanto e spesso scade Tu dai la luce in cima alla montagna Doni i riflessi al mare che di te si bagna Tu sei stupore per chi ti osserva attento Sei l'emozione che crea il sentimento Tu sei l'amore Firmato in calce Un ammiratore